Piove, è mercoledì. Sono a Cesena, ospite della mia sorella sposa. Sposa da sei, da sette mesi appena. Batte la pioggia il grigio borgo. Lava la faccia delle case senza posa. Schiuma a piede le gronde, come bava. Tu mi sorridi. Io sono triste. E forse triste è per te la pioggia cittadina. Il nuovo amore che non ti soccorse. Il sogno che non ti avvizzì. Sorella che guardi me con occhio che si ostina a dirmi bella la tua vita. Bella. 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 Oh, bambina, sorellina. Oh, nuora, oh, sposa. Io vedo tuo marito. Sento a chi dici ora, mamma. A una signora. So che quell'uomo è il suocero da bene, che dopo l'autopasto è sonnolento. Il babbo che ti vuole un po' di bene. Mamma, tu chiami. E le sorridi e vuoi che io sia gentile. Vuoi che io le sorrida, che io le parli dei miei viaggi. E poi, poi, quando siamo soli. Oh, come piove. Mi dici, rauca, di non so che sfida corsa ieri tra voi. E dici dove, quando, come, e perché. Ripeti ancora, quando, come, perché. Chiedi consiglio con un sorriso non più tuo. Di nuora. Parli di una cognata quasi avara, che viene spesso per casa col figlio, e non sai se temerla o averla cara. Parli del nonno che è quasi al tramonto, il nonno ricco del tuo dino. E dici, vedrai, vedrai, se lo terrò da conto. Parli della città, delle signore che già conosci. Di giorni felici, di libertà, d'amor proprio, d'amore. Piove. È mercoledì. Sono a Cesena, e mia sorella è qui, tutta ad un uomo che io conosco appena. Tra nuova gente, nuove cure, nuove tristezze. E a me così parla, così parla, senza dolcezza, mentre piove. La mamma nostra t'avrà detto che... E poi si vede. Ora si vede. E come? Sì, sono incinta. Troppo presto, ahimè. Sai che non voglio balia, che ho speranza di allattarlo da me. Cerchiamo un nome. Ho fortuna. È una buona gravidanza. Ancora parli, ancora parli. E guardi le cose intorno. Piove. S'avvicina l'ombra grigiastra. Suona l'ora. È tardi. E l'anno scorso eri così bambina. Che vale? Chinar la testa. Che vale? Che vale fissare il sole e unir parole a parole se la vita è sempre uguale? Si discorre dell'avvenire. Si rammemora il passato. Chi è vivo deve morire. Chi è morto è bello e spacciato. Poeti, dolci fratelli, perché far tanto sussurro se un lembo di cielo è azzurro, se son biondi dei capelli? Un po' d'azzurro. Che vale? E un po' oro, un riflesso d'oro. Ma il mondo è lo stesso. Ma la vita è sempre uguale. Non c'è né duolo, né gioia. Non c'è né odio, né amore. Nulla. Non c'è che un colore. Il grigio. E un tarlo. La noia. Chinar la testa. Che vale? Che vale fissare il sole? Ciò che vorresti non vuole. Non vuole quei che è più forte. O mortale. Non c'è né duolo, né gioia. Non ci son luci, né ombre. Il grigio. Il grigio che incombe sui cuori. E il tarlo. La noia. Questa è la strada del bene. Questa è la strada del male. Star troppo a sceglier. Che vale? la domenica della pioggerella. Chinar la testa. Che vale? E che val, nuova fermezza? Io sento in me la stanchezza del giorno domenicale. Del giorno un po' lagrimoso. Che dà i pensieri più tetri. E fa cercare oltre i vetri ignote vie di riposo. Dall'alto della sua gruccia il pappagallo mi guarda. E la sua voce beffarda m'entra nel cuore. E mi cruccia. Da una cornice spavalda Carmen si strugge per me. Ed io, tremante José, sogno la carne sua calda. Ma, presso a Carmen, continua un oriolo il suo metro. E l'ammonimento tetro fino al cuor mi s'insinua. E intanto, intanto di fuori continua a piangere il cielo. Continua a stendere un velo, grigio, sugli ultimi fiori. E come una remota campana, continua ai lenti rintocchi. Solo perché dai nostri occhi scenda una lacrima vana. Città che amai, che nell'ore più sante della mia vita deste una brama infinita al mio trepidante cuore. Città divine, ove fu più forte il disio d'amare. Mi pare adesso, mi pare, che non dobbiate esser più che questo grigio vasconda per sempre agli occhi mortali. O vi faccia tutte uguali questa tristezza profonda. La domenica del reclusa. Oggi, che noia, che malinconia negli ospedali, nei conventi tetri e nei convitti. Chi osa stare ai vetri per guardare un bambino nella via? Spose malate, suore, convittrici. Io penso a voi, quest'oggi, al vostro male. Chinar la testa, alzarla. Ahimè, che vale? Tutti uguali, reclusi ed infelici. Casadei Rosa piange, Suor Prasede piange, Giannina piange, e il loro cuore non trema del medesimo tremore. Non è sorretto dalla stessa fede. Numero 86. Casadei Rosa, pregate Gesù Cristo benedetto, che un po' di tosse tolga al vostro petto, al vostro petto di tubercolosa. O Suor Prasede, vi parato il muro della vostra dolcissima prigione? Non lo voleste il letto col saccone? E adesso dite, vi par così duro? E tu, Giannina, piccola sorella, perché giocando al gioco degli sposi con bruschi accenti e occhi lacrimosi, rifiuti il braccio al tuo sposo in gonnella? Sorella, anch'io recluso, anch'io malato del vostro male, anch'io, come Giannina, rifiuto un'avvenente signorina che mi vorrebbe per suo fidanzato. Oggi, che noia, che malinconia, che desiderio di tornare indietro! Ma il cuore dice condolente metro, come presso l'altare. Così sia. Mi hanno messo un cartello a capo il letto, vicino a Gesù Cristo benedetto. Ce l'hanno messo. Sono già tante sere. Un uomo tutto bianco, un'infermiere. Ora nessun mi guarda. L'infermiere non c'è. La suora? No, voglio vedere. Casadei rosa, tisi polmonare. Niente da fare. Dio, niente da fare. Sui volti umani scende il bianco velo. Fiat volontastua sicuti in cielo. Hanno le voci accenti or dolci or gravi. Sancti settimi pater qui a peccavi. Sui volti umani il bianco velo scende. Tu nobis post hoc exilium ostende. La madre lenta al breve altar si prostra. Cor Jesu, vita e ressurrezio nostra. Eri brutto, eri gobbo, eri malato. Eppure tamo. Eppur t'avrai amato. Come t'avrai amato. Quanti sguardi da morto avrai rivolto, leopardi. Oh, se t'avessi stretto al seno forte, tu non avresti scritto amore e morte. Ed or presso la tua musa divina, son gelosa di Silvia e di Nerina. Oggi che noia, che malinconia, mentre la tosse non finisce più. Casadei rosa, ditelo a Gesù. Toglimi via di qui, toglimi via. E ditelo anche voi, nella cappella sorprasede, al vostro buon Gesù. Toglimi via. Ma tu non dirlo, tu, dolce Giannina, piccola sorella. La signorina più vecchia di me. Se amassi voi, se amassi voi che avete dieci anni più di me, che sulla fronte gialliccia avete ormai tutte le impronte di quei dieci anni d'ansietà segrete. Voi lavorate accanto alla finestra fiorita di vasetti di vaniglia e siete ancora figlia di famiglia e avete la patente di maestra. Che tristezza pensarvi. Avete amato una sol volta, quindici anni fa. Ma, oimè, raggiunta la felicità, vi morì di pleurita il fidanzato. Un mese prima delle nozze. Ebbene, vi giuro che geloso io non sarei del suo ricordo e vi permetterai di ripensarlo e di volergli bene. E se un giorno appressassi al vostro stanco volto o ai capelli le mie labbra amare, non mi dispiacerebbe di baciare una ruga profonda o un filo bianco. Dolce sarebbe la mia vita, uguale, placida, tra i vasetti di vaniglia e intenta al batter delle vostre ciglia scorderebbe i suoi sogni ed il suo male. E vi direi, prendendovi le dita un po' indurite, un po' forate in cima, posso giurarti che tu sei la prima, la prima donna che amo per la vita. E allora, con un gesto un po' materno, voi mi direste, flebile, bambino, ma mi verreste sempre più vicino per sussurrarmi, in eterno, in eterno. La domenica di Bruggia Chinar la testa, che vale? Che va il nuova fermezza? Io sento in me la tristezza del giorno domenicale, del giorno crepuscolare, nel quale l'anima prova il bisogno di una nuova solitudine, di andare, di andare fino a Bruggia, fino al vecchio Beghinaggio, per vedere un paesaggio lagunare che si adduggia. Qui nessuno ti vuol più bene, qui nessuno ti vuol più, e tu, dolce anima, e tu, va pur dove ti conviene. Ti conviene fare un viaggio per cacciare un poco Luggia e andare fino a Bruggia, fino al vecchio Beghinaggio. Ah, dolcezza del mio cuore, nei miei sensi un poco stanchi, vanno i cigni, i cigni bianchi, vanno sul pio lago d'amore, vanno gli uccelli frettolosi, frettolosi sui canali, vanno insieme, uguali, uguali, sotto cieli freddolosi. Nel mattino che par sera, tra la nebbia fine fine, vanno insieme le Beghine, le Beghine alla preghiera. Nel mattino che par sera, vanno unite, unite, unite le Romite, le Romite, le Romite alla preghiera. Vanno là, presso l'altare del dolcissimo convento, mentre io sento, io sento un desio folle d'andare, sì, di andare fino a Bruggia, fino al vecchio Beghinaggio, per vedere un paesaggio lagunare, che s'aduggia. Nel viottolo, dai tetti rossi, azzurri, lustri e bassi, fanno i loro piccoli passi, verso il ponte, i zoccoletti. Nella piazza del Trecento, verso il pio lago d'amore, i mantelli di due suore, vanno via, confi di vento. In stanzette linde e tristi, presso tende di percalle, sotto mani ossute e gialle, sboccia, sboccia il punto mistico. I giacenti al balconcino, che si affaccia sul canale, i gerani al davanzale, le candele all'altarino, e sul tombolo, i profili di sua ranna e di sua rita, e il passare delle dita, in treccianti ratte i fili. Sotto aguzzi e lustri tetti, sotto mani ossute e gialle, sboccian facili i merletti, come i fiori di percalle, e han d'odor di sagrestia, della tepida casina, sotto un guardo di Beghina, sotto un guardo di Maria. Ma, poiché scende la sera, lasciantacite il lavoro, le Beghine, e vanno in coro, vanno in coro alla preghiera, e poiché scende la sera, vanno unite, unite, unite le romite, le romite, le romite alla preghiera. Vanno là, presso l'altare del dolcissimo convento, mentre io sento, io sento, io sento il desiglio d'andare, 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 fino a Bruggia, fino al vecchio Beghinaggio, per vedere un paesaggio lagunare, che s'adduggia. O dolcezza del mio cuore, dei miei sensi un poco stanchi, vanno i cigni, i cigni bianchi, sovra il pio lago d'amore. Lenta, lenta, ancora va, nei canali l'acqua verde, e coi suoi cigni, si perde nella grigia immensità. E sull'umile città, che dal tempo s'allontana, piange, piange, piange la campana, dall'alto del beffroi. E nell'aria che s'annerà, al cadere del vecchio giorno, piangon, piangon tutti intorno i carillon della sera. È in questo crepuscolare giorno, che l'anima prova, il bisogno di una nuova solitudine, e di andare, e di andare fino a Bruggia, fino al vecchio Beghinaggio, per vedere un paesaggio lagunare, che saduggia, e di far questo viaggio, per cacciare un poco Luggia, fino a Bruggia, fino a Bruggia, fino al vecchio Beghinaggio. Parole al fratello dispotico. Oh, fratello dispotico e lontano, quante mai volte, sorridendo, hai detto che il mio mondo poetico è ristretto, anzi, mi pare, lillipuziano. Tu credesti d'offendermi, cortese, ricostruendo il mio mondo piccino, qui una casa, da un fiume, un alberino, come in un bel piattino giapponese. Ma no, fratello, io non m'offesi. Io vivo come tu dici, pago del mio sole, che ha un solicello, e delle mie parole, che hanno bisogno del diminutivo. Tu vedi, la mia casa è una capanna, il mio podere è un orto, il mio giardino è una ioletta, e io sono un bambino, che a svolger temi inutili s'affanna. Sì, sì, fratello, io sono come tu dici, se i miei compiti facili correggi, io forse ignaro delle vecchie leggi, vivo un po' come i popoli felici. Io non so nulla, tutte le mie cose le abbraccio in uno sguardo, e me ne appago. Sento nel cuore un desiderio vago e le soddisfo in parte. Ho la mia dose. So che gli altri hanno un'anima, e che invece io, l'artista, ho un'animula da nulla, e contento dai miei molti non nulla, ringrazio Dio perché così mi fece. Pure nel mio silenzio di poeta, ho pianto anch'io per qualche pena ignota, quando sentì sulla mia fredda gota, passare la prima lacrima segreta. Ho pianto, ed ho sentito il mio dolore di creatura, vasto come il flutto, e ho sentito pianger l'altrui lutto, gemere l'altrui pena nel mio cuore. Nel cuore dove le speranze, spentesi ad una ad una, stelline dell'alba, lasciaron sola una compagna scialba, che mi molesta. Chiudo la parentesi. Tu vedi, la mia stanza è un bugigattolo, tu vedi, la mia penna è una matita, e la mia vita, la mia dolce vita è come l'arte, un gioco d'un giocattolo, e so tutto il valore di un centesimo, e so tutto lo spazio di un minuto, e a quando a quando al microscopio, scruto, tutti i misteri dell'infinitesimo. Giardino di casa tua Prima che scenda tacita la sera, nel salottino piccolo e discreto che fa il tuo piano, cieli un suo segreto al mezzo lutto della sua tastiera, e noi accorti come fidanzati che cercano di sfuggire a un guardo attento, corriamo nel giardino sonnoletto, che seppe i nostri amori e i tuoi bucati. Uno, due, tre, chi arriva prima, là? Ma guarda, chi ci viene dietro? Il gatto. Prima tu, brava, ma la corsa ha fatto palpitare la tua gracilità. Di là dal muro suona la ghironda, suona la ghironda, un'aria malinconica. Non pare che queste notte facciano tremare quei rari fili d'erba sulla gronda. Oh, non cercar con lunghi sguardi voli dall'odole di fuchi, di farfalle. Vieni con me tra le giorgine gialle, vieni tra i fiori rossi dei fagioli. Vieni a vedere se è asciutto il fazzoletto spiegato sul convolvolo fiorito. Fermati lieve all'odoroso invito che sul pozzo ti fa l'umil vasetto. E vieni dove il gelsomino tenta di far coi lunghi rami una capanna e là ti canterò la ninna nanna per il tuo cuore che non s'addormenta. Una tristezza tacita e profonda ti scende già sugli occhi e sulla gota e gira, gira ancora la sua ruota di là dal muro la vecchia ghironda. Sospiri e piangi, ti treman le spalle e non sai nemmen tu di che ti duoli. Vieni con me tra le giorgine gialle, vieni tra i fiori rossi dei fagioli. Che malinconia! Voglio cantare tutte l'ore grigia in questa solitudine remota mentre ripenso pallida a una gota mentre rivedo piccola un'effigia. Sei tu, sei tu, povera amante mia di qualche pomeriggio provinciale che vieni a darmi un poco del tuo male, che vieni a farmi un po' di compagnia. Vieni, non ti dirò più che sei bella, non ti dirò più che t'amo, che sei mia. Sediti, fammi un po' di compagnia. Ti voglio bene come a una sorella. Voglio cantare tutte l'ore vane che noi vivemmo insieme, a quando, a quando, stretti, sperduti, mentre tu, tremando, avevi lo sguardo umido di un cane. rammenti l'ore che buttammo via in una chiesa di soborgo a sera presso una santa Monica di cera che ci guardava. Che malinconia. Rammenti l'ore che buttammo via nella saletta di una stazione. Forse qualcuno le ha trovate buone e le ha raccolte. Che malinconia. E l'ore che buttammo nella vasca del pubblico giardino, o dolce amica, ai pesci rossi insieme a qualche amica che, non so come, mi trovavo in tasca. Rammenti l'ore che buttammo via nel corridoio di quell'ospedale dove giaceva e stava sempre male un tuo parente. Che malinconia. E l'ore che cedemmo ai mendicanti, cerlieri e ai venditori di castagne, agli scaccini e dalle tue compagne, a un soldato, a un ignoto, a tanti, a tanti. Amica, e l'ore che buttammo via giocando due cartelle in un salotto da pranzo e quella voce cinquantotto, tredici, ottanta. Che malinconia. E l'ore in cui ti vidi lagrimosa a un tratto per la persistente nota d'un pianoforte in una via remota d'una cornetta in una piazza erbosa. Ora non piangi più. Sono serene le tue pupille innanzi al vecchio d'amo. Egli non ti dirà piccola d'amo. Invece ti dirà ti voglio bene e pensi allora che buttammo via nella pinacoteca? Ti dirà forse qualcuno le ritroverà presso una flora o presso una maria fra un dolce e un lippi. che malinconia. Io non ho nulla da dire. Aver qualche cosa da dire nel mondo a se stessi alla gente che cosa? Io non so veramente perché io non ho nulla da dire che cosa? Io non so veramente ma ci sono quelli che sanno io non lo confesso a mio danno non ho da dire nulla ossia niente. Perché continuare a mentire cercare di illudersi? Adesso che io parli a me mi confesso io non ho niente da dire. Eppure fra tante persone fra tanti culti colleghi io sfido a trovare chi mi neghi d'aver questa quella opinione e forse mia madre la sola che veda ora in me fino in fondo è certa che anch'io venne al mondo per dire una grande parola gli amici discutono d'arte di Dio di politica e d'altro e c'è chi mi crede più scaltro perché mi fa un poco da parte qualcuno vorrebbe sentire da me qualche cosa di più hai nulla da aggiungere tu io no non ho niente da dire è triste credetelo in fondo è triste non essere niente sfuggire così facilmente a tutte le noie del mondo sentirsi nell'anima il vuoto quando altri più parla e ragiona veder quella brava persona imporsi in un gran compito ignoto e quelli che chiedono a un tratto che avresti tu detto al mio posto io non avrei forse risposto io mi sarei finto distratto non aver nulla né mire né bei sopracapi né vizi osar fino in mezzo ai comizi no sa non ho niente da dire ed essere creduto un insonne un uomo che veglia sui libri un'anima ardita che vibri da tutto uno stuolo di donne mi dica sua madre che dice io so dai suoi libri che adora sua madre n'è vero signore n'è vero che è tanto felice un figlio vederlo salire seguirne il pensiero profondo e forse io sono l'unico al mondo che non ha nulla da dire l'albergo della tazza d'oro presso una rola o in mezzo d'una strada nessun disio si fa più vivo in me triste son io triste son io perché la tristezza è il mio pane la mia piada or chi mi ascolta più chi si sovviene della mia povertà cogita bonda se quando questa ambascia mi circonda anche mia madre non mi vuol più bene meglio che io vada in un paese in uno di quei paesi che hanno un lungo nome in cui si vive così mesti come se non ci fosse insieme a noi nessuno e passo il limitar d'una locanda piena di gabbie d'uccellini in cova e mi sorride timorosa a prova la padroncina con farde ducanda oh l'alberghetto dal nome sonoro come mi piace subito questo è l'albergo della luna dei tre re dei pellegrini della spada d'oro oh la locanda dal nome sonoro quale riposo all'anima questa è la locanda dell'aquila dei tremori del genio della tazza d'oro sì sì la tazza d'oro e c'è la tazza d'oro lucente nell'insegna nera che copre tutta quanta la linghiera del balconcino e dà sulla piazza oh locandiera intenta ad un lavoro d'un cinetto vi chiedo per piacere di dare all'ultimo ospite da bere la vostra albana nella tazza d'oro dolce l'albana fresca la locanda e cortese e c'è di là un odor d'erba limona e c'è di qua il sentor della lavanda e ci sono i gerani e la cedrina nel testo verde e i mobiletti frusti e i garibaldi e il passatore e giusti alle pareti e c'è la signorina la signorina che arrossisce un poco pur sorridendo nei grandocchi mesti o dolce ignota di tu non vorresti fare all'amore oggi con me per gioco amore una parola che si ascolta dolcemente così come un messaggio amor che passa amore di passaggio amore che ritorna qualche volta a Firenze con palazzeschi io non sarò più giovane con te poiché il sorriso tuo già mi compiange né più ti cercherò forse poiché il mio canto più non canta ma piange e tu non vuoi vedere lacrime vere su cigli veri io vedo il tuo sorriso che mi compiange e tu non vuoi vedere una tristezza che sfiguri un viso ma se il passato che più s'ama e quello che più nel nostro cuor parla e si lagna e se quest'oggi viene a te fratello fiorentino il fratello di romagna lascia dunque che il mio sogno ritorni sulla tua strada e nella tua città ma cercheremo insieme come ai giorni lontani un poco di felicità di una atti di passanti di ritornelli facili di pose vecchie ed innamorati interessanti d'una felicità colta fra il verde e un giardinetto pubblico nell'ora in cui la vita poco a poco perde il suo valore di cosa e si scolora poiché in quei di lontani e forse anche ieri nulla vera per cuor nostro di meglio che andar girovagando per i sentieri del giardinetto di piazza d'azeglio e guardar nella vasca che rispecchia il volto dei malati ed ascoltare seduti presso un cieco una vecchia l'anelopea d'un gioco secolare giro giro tondo un pezzo di pantondo un mazzo di viole per darlo a chi lo vuole lascia lascia che il mio sogno ritorni sulla tua strada e tu mi additerai ancora come strane amiche di cui tutto sai ecco passan le moneche fratello passan le sorelle d'un convento sopra lo sfondo cupo del bargello le loro vesti son gonfie di vento passano le bigchine di badia piccole gobbe gialle intirizzite e paurose guardano la via attediata nel vespro mite e annusando incenso di turiboli entrano nella lor chiesina agara passano le bagasce dei postriboli sonnacchiosi in via dell'anguillara e il tuo sogno è fermato e pur tu senti oltre quel sogno che tinebria come il buon critico tuo di grigni i denti e si indugi a scherzar sul tuo cognome di Grazie.